Viviamo tutti un'esperienza di fragilità e di incertezza a causa del Covid. Questo è un invito a avvicinarci a Dio, nostra roccia, a concentrarsi di nuovo sulla nostra vita di preghiera. Ogni giorno siamo invasi di notizie non sempre gioiose e per non cadere nell'inquietudine o nella depressione abbiamo bisogno di ritrovare o di approfondire il contatto con colui che ci ama infinitamente e che chiede solo di sostenerci e incoraggiarci. Abbiamo un grande bisogno di metterci regolarmente davanti al Signore, di accogliere la sua dolce presenza, di nutrirci del suo amore e della sua parola. E vicino al Dio della pace, vicino a questo oceano di pace che è la Santa Trinità, come ha detto Santa Caterina di Siena, che potremo trovare un po' di questa pace del cuore che ci è necessaria per affrontare nella fede e nella speranza le situazioni della nostra vita. Un cristiano che non prega è un cristiano in pericolo, diceva Giovanni Paolo II nella sua esortazione apostolica Nuovo Millennio in Eunte, pubblicata all'alba del terzo millennio. Affinché la nostra preghiera sia feconda, ci doni la pace, fortifichi la nostra fede e accresca la nostra carità, non ha assolutamente bisogno di essere una preghiera fantastica. A volte possiamo sentirci poveri, distratti, senza tono né entusiasmo. Tutto ciò non ha nessuna importanza. Potrei anche dire il contrario. Tutto ciò obbliga la nostra preghiera a diventare il grido di un povero, invece di essere una bella realizzazione di cui potremmo essere fieri. Un povero grida, il Signore lo ascolta, dice il Salmo 33. È l'unica preghiera che attraversa i cieli. Affinché ci possa far realmente incontrare Dio e lasciarsi incontrare da Lui, la nostra preghiera non ha bisogno di un'intelligenza particolare, né di consolazioni sensibili. Ha bisogno soltanto di essere fedele, perseverante, di essere un atto di fede sincera e di fiducia, di esprimere un vero desiderio di amare. Mi piace una frase di un giovane filosofo cristiano francese, Martin Stephens. Nella nostra vita ordinaria condividiamo con il mondo le nostre capacità. Nella nostra preghiera offriamo le nostre incapacità. Ed è questo che la rende sempre possibile e attuale. Non c'è mai bisogno di aspettare che siano delle condizioni idealmente riunite. Se ciò che offriamo nella preghiera è la nostra umile condizione di uomini e di donne. Penso anche che il mondo abbia assolutamente bisogno della nostra preghiera oggi. Ha bisogno di essere visitato e toccato dalla misericordia di Dio. Soltanto nel contatto con Dio il mondo sarà rinnovato e salvato. I rimedi umani, le soluzioni sociali e politiche non sono sufficienti. Dobbiamo essere come le sentinelle di cui parla il profeta Isaia nel capitolo 62 del suo libro. Queste sentinelle che Dio ha messo sulle mura di Gerusalemme non smettono mai di ricordare a Dio le sue promesse, non devono lasciare a Dio nessun riposo finché non abbia accordato la salvezza alla città santa. Come la vedova del Vangelo di fronte al giudice iniquo, non possiamo lasciare Dio tranquillo finché non ci ha reso giustizia, cioè finché non ha fatto misericordia al mondo. Oggi c'è un grande bisogno di intercessione per la Chiesa, i capi di Stato, i responsabili dell'economia, gli operatori sanitari, i malati, tutte le persone che vivono con difficoltà le conseguenze della pandemia. Ognuno deve esercitare in virtù del suo sacerdozio battesimale il ministero dell'intercessione e chiedere allo Spirito Santo di capire quali intenzioni gli sono affidate più specificatamente da Dio, tra le numerose necessità della Chiesa e del mondo. Non bisogna pregare soltanto per le intenzioni che sono spontanee per noi, i miei bisogni, quelli dei miei cari, ma anche per le intenzioni che Dio ci affida. Sarò ancora più sicuro che la mia preghiera sarà feconda
se non nasce dai miei sentimenti, ma è ispirata dal Signore. Questa preghiera per il mondo che deve spesso esprimersi, ma può anche restare nascosta. Santa Teresa di Lisieux, nelle sue riflessioni sulla preghiera, ci ricorda che non c'è sempre bisogno di formulare tutte le nostre domande, ma a volte basta semplicemente tenersi in presenza di Dio, lasciarsi attirare da Lui, affinché dopo di noi un grande numero di anime seguano Dio. Teresina interpreta così la frase del Cantico dei Cantici: attirami, corriamo. Il semplice fatto di tenersi nel silenzio dell'adorazione, di essere presente per Dio e per Lui solo, per la sua gloria e nient'altro, come un cero che si consuma in silenzio, questo attira molte anime a Dio. È vero che Dio non esaudisce sempre le nostre preghiere esattamente come noi lo immaginiamo, ma la preghiera cambia sempre qualcosa in noi e nel mondo. La preghiera attira la presenza di Dio, attira il regno dei cieli. Mi sembra che in questo tempo particolare che viviamo la nostra preghiera deve avere una forte dimensione scatologica. Non conosciamo il tempo e il momento che Dio Padre ha fissato nella sua saggezza, ma oggi siamo chiaramente di fronte alla fine di un mondo. Siamo in uno di questi momenti particolari della storia, un po' come quando i movimenti tettonici molto profondi che marcano un cambiamento di era geologica. Secondo le parole di Paolo nella lettera ai Romani, la creazione sospira e geme nell'attesa della sua redenzione. Il mondo conosce i dolori del parto, che preparano l'avvento dei cieli nuovi e della terra nuova. La domanda del Padre nostro, che venga il tuo regno, è particolarmente intensa oggi. Il grido più profondo della nostra preghiera deve essere quello che esprimono lo Spirito e la sposa alla fine del libro dell'Apocalisse. Vieni, Signore Gesù, Maranatha.